Uff, forse li abbiamo seminati. Ma che problema c'è? Era un branco di stupidi ruminati. Ryan! Potevi prenderli a calci nel posterio. Ryan, non posso combatterli! Perché scappate, somari fifoni? Tornate qui! Ryan, io non li so combattere! Come sarebbe? Ero giovane. Ancora un cucciolo. Signore e signori! Bimbi di ogni età! Venite! Samson, vinci la paura e stai! Vi fa assistere al morro più importante di questo giovane leone! Il giorno in cui scoprirà il suo ruggito! Non ci riesco! Coraggio, vai! Guardate il ruggito di Samson! Che sarà così potente da spazzar via dalla savana questo gnu! Samson, niente paura! Dovevo immaginarlo! Se fossi nato nella savana sapresti ruggire! Papà! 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 Ti prego! Papà! Quando sono arrivato allo zoo non volevo far sapere a nessuno del mio passato. Soprattutto a chi mi era più caro. Avrei dovuto dirtelo prima. Ma... Tutte quelle storie che raccontavi? Mi dispiace tanto, Ryan. Tutte le storie che mi hai raccontato erano inventate. Senti forte, figliolo! Aiutami! Ryan! Ryan! Scappo! Non avere fretta, Tig. Papà! Ryan! Papà! Papà! Aiuto! Aiuto, papà! Ryan! Papà! Aiutami!